Tu c'è! Che bello figlio introcchio che si! Vabbè, lo sai? C'è uno che voleva pazziare conmigo. Io sai che c'è Giulietta? Che hai due fidanzate mie. Ti dispiace. Come mi piace andare in limone. E' sciente. E' sciente pure tu. Ti piace? Ma che ti sei scordato chi sono io? Io sono un Gatripolino. E allora, che ha spietta? Su, spoglietta. Vienolietta. Facciamo ammora, subita. Ma possiamo passare questa pazzia. Ma che ha spietta? Ora sei in due casini a fare una fila per fare ammora Gatripolino. E' sciente muovata. Facciamo ammora. Facciamo. E magari poi mi fai pure un regalo. Su, viena ca. Lievate i cazzoni.